sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Delle genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Delle genti che passeranno. Qualcosa che non avresti mai pensato di fare finché la falce non ti ha segnato il collo di minacce. E anche allora continui a mormorare l'inno nazionale sotto il respiro, a mezza bocca. Solo quando hai strappato il passaporto nei bagni di un aeroporto singhiozzando ad ogni boccone di carta, ti sei resa conto che non saresti più tornata. Devi capire che nessuno mette i figli su una barca a meno che l'acqua non sia più sicura della terra. Nessuno si brucia i palmi sotto i treni, sotto le carrozze. Nessuno passa giorni e notti nel ventre di un camion nutrendosi di carta di giornale, a meno che le miglia percorse non siano più di un semplice viaggio. Nessuno striscia sotto i reticolati, nessuno vuole essere picchiato, compatito, nessuno sceglie campi di rifugiati o perquisizioni a nudo che ti lasciano il corpo dolorante. Né la prigione, perché la prigione è più sicura di una città che brucia, e un secondino nella notte è meglio di un camion pieno di uomini che assomigliano a tuo padre. Nessuno ce la può fare, nessuno può sopportarlo, nessuna pelle può essere tanto resistente. Andatevene a casa, neri, rifugiati, sporchi immigrati richiedenti asilo che prosciugano il loro paese. Negri con le mani tese e odori sconosciuti, selvaggi, hanno distrutto il loro paese e ora vogliono distruggere il nostro. Come fate a scrollarvi di dosso le parole, gli sguardi malevoli? Forse perché il colpo è meno forte di un arto strappato o le parole sono meno dure di 14 uomini tra le cosce? Perché gli insulti sono più facili da mandare giù delle macerie, delle ossa del corpo di tuo figlio fatto a pezzi. Voglio tornare a casa, ma casa mia è la bocca di uno squalo, casa mia è la camera di un cucino, e nessuno lascerebbe la casa a meno che non sia la casa a spingerti verso il mare, a meno che non sia la casa a dirti di apprettare il passo, lasciarti dietro i vestiti, strisciare nel deserto, attraversare l'oceano. Annega, salva, fai la fame, chiedi l'elemosina, dimentica l'orgoglio, è più importante che tu sopravviva. Nessuno se ne va via da casa finché la casa è una voce soffocante e le mormora alle orecchie. Vattene, scappa lontano, adesso non so più quello che sono. Con altri chiedenti asilo che prosciugano il loro paese, negri con le mani tese e odori sconosciuti selvaggi, hanno distrutto il loro paese e ora vogliono distruggere i nostri casa. Perché gli sfatti sfrollarci di dosso le parole, le macerie, gli sguardi malevoli, forse perché il colpo è meno forte di un arto strappato, o le parole sono meno dure, casa mia è la bocca di uno squalo, casa mia è la camera di un cucino, e nessuno se ne va via da casa finché la casa è più importante che tu sopravviva. Nessuno se ne va via da casa finché la casa è soffocante. Il fiato insanguinato in gola, il ragazzo con cui sei andata a scuola, che ti baciava follemente dietro la fabbrica di lattine. Lasci la casa solo quando la casa non ti lascia più stare. Nessuno lascia la casa a meno che la casa non ti cacci,
fuoco sotto i piedi. Nessuno può scomparlo, nessuna pelle può essere più tanto sicura di una città che brucia. E un secondino nella notte è meglio di un camion pieno di uomini che assomigliano a tuo padre. Nessuno ce la può fare, nessuno può sopportarlo, nessuno può sentirlo. A mezza bocca. Solo quando è strappato il passaporto nei bagni, nessuno si brucia calmi, sotto i treni, sotto le carrozze, nessuno passa giorni e notti nel ventre di un camion nutrendosi di carta di giornale, a meno che le miglia percorse non siano chiuse per la spiaggia, nessuno sui treni volati, nessuno può essere picchiato, nessuno sceglie calmi di bruciare, nessuno sceglie calmi di bruciare. Non sia andatevene a casa, Neri, calda, chiedi l'elemosina, dimentica l'orgoglio. È più importante che tu sopravviva. Nessuno se ne va via da casa finché la casa soffocante che gli mormora all'orecchio. Vattene, scappa lontano, adesso. Non so più quello che sono, so solo che qualsiasi altro spingerti verso il mare, a meno che non sia la casa a dirti di affrettare il passo, lasciarti dietro i vestiti, strisciare nel deserto, attraversare gli oceani. Annega, salvati, fai la fame, chiedi l'elemosina, dimentica l'orgoglio. Nessuno se ne va via da casa finché la casa è la luce soffocante e il mormorio all'orecchio. Nessuno lascia la casa a meno che la casa non sia la bocca di uno squalo. Scappi al confine solo quando vedi tutti gli altri scappare. I tuoi vicini corrono più veloci di te. Spawn inside this memory again. Ecco, riesco a vederti. Grazie. Non niente. Forse perché il colpo meno forte è un arto strappato. Le parole sono meno a casa mia, la motore di ciubano. Casa mia, la canna di un pace. Chiedi l'elemosina, dimentica l'orgoglio. È più importante che tu sopravviva. Nessuno se ne va via da casa finché la casa soffocante che gli mormora all'orecchio. Vattene, scappa lontano, adesso. Non so più quello che sono, so solo che qualsiasi altro spingerti verso il mare, a meno che non sia la casa a dirti di affrettare il passo, lasciarti dietro i vestiti, strisciare nel deserto, attraversare gli oceani. Annega, salvati, fai la fame, chiedi l'elemosina, dimentica l'orgoglio. Nessuno se ne va via da casa finché la casa è la luce soffocante e il mormorio all'orecchio. Nessuno lascia la casa a meno che la casa non sia la bocca di un. Oh, bella ciao!